Dall'11 dicembre fino al 31 gennaio sarà possibile assistere agli spettacoli dell'Ischia Teatro Festival al Polifunzionale d'Ischia. Spieghiamo un po' il cartellone. Il cartellone si articolerà in maniera molto semplice, così come lo schema più o meno del premio in aria, però avrà qualche serata in più. Ovvero gli spettacoli saranno in tutto il weekend dal venerdì alla domenica e vedranno esibirsi sul palco del Polifunzionale compagnie isolane ma anche compagnie di terraferma pluripremiate. Come ad esempio ci sarà la compagnia Manovalanza che l'anno scorso ha vinto il Fringe Festival a Napoli, poi ci sarà la compagnia Costellazione di Roberta Costantini che è una compagnia che ha moltissimi riconoscimenti sia in Italia che soprattutto all'estero. e poi ci saranno altri spettacoli provenienti da gran parte d'Italia come ad esempio 1861 che è una storia cantata sull'Unità d'Italia raccontando una versione, una visione molto diversa da quella che magari si può trovare sui libri di storia. Ci saranno sempre gli strani tipici con il match d'improvvisazione, ci sarà il ritorno del gran ballo di Cinerello di Salvatore Longa che è tanto clamore ha scosso l'anno passato. Sarà un cartellone ricco di eventi e di appuntamenti, sarà un cartellone molto frizzante, verranno rappresentati vari generi dal teatro sperimentale al teatro al classico. Abbiamo due classici come Tre sull'Altalena e Sabato, Domenico e Lunedì. Insomma è un cartellone molto molto... avremo anche uno spettacolo di commedia dell'arte con la compagnia Sassischi che è una compagnia di giovani attori che si esibiranno nella commedia dell'arte che è un genere a Ischia poco, anzi forse mai rappresentato. Evitiamo gli schitani a venire numerosi a questi spettacoli. Sicuramente, consultate il sito www.polifunzionaleischia.it, lì troverete tutte le informazioni su tutti gli spettacoli e potrete prenotare comodamente da caso sul telefono il vostro biglietto, il vostro abbonamento e il vostro spettacolo. Grazie. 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 Grazie.